MAGIC VEGETERING ARENA MAGIC VEGETERING ARENA MAZZI CHE PUNTANO糟to sulle magie, sono dei mazzi che puntano molto sulla possibilità di pescare carte, di distruggere carte all'avversario. Insomma, sono dei mazzi di trucchi, per così dire, se vogliamo mantenere. Poi hanno anche delle ottime magie, hanno magie, carte, creature che si potenziano l'un l'altro. Insomma, di possibilità ce ne sono molte. Testiamolo, testiamolo Cazzo Cinque isole Una pioniera dell'aviazione Mentre continuano a suonare, porco cane Quanto olio le informative in buca Allora, direi che ce la teniamo Dai, proviamolo, il tuo avversario gioca per primo Ah, non ha ancora deciso sto stronzo? Cos'è, un'ora che sta decidendo? Cioè, calcolate che io mi sono alzato anche qualche secondo, eh Io me lo tengo, sì, va bene Minchia, speriamo che non sia così tanto lento sto stronzo Oh, nero Ah, cazzo, un'altra paludo, un'altra isola subito Subito un'altra isola Lui è un mazzo puro nero a quanto pare Rimetti sul campo di battaglia lo scritto riassemblato tappato dal tuo cimitero No, pesca due carte Per ora no Prefisco far scendere La pioniera dell'aviazione, francamente Lui adesso attaccherà, ci farà un danno E vabbè, pazienza Cos'è il nodo dell'acqua? Beh, rispetta Questa è una magia, credo Incanta creature Quando il nodo dell'acqua entra nel campo di battaglia Tappa la creatura incantata La creatura non stappa durante lo... Beh, ce la teniamo per qualcosa di più grosso Intanto, mettiamo giù la pioniera dell'aviazione Che ha, come vedete, l'abilità di quando entra in campo Di far entrare anche una creatura con volare Artefatto Cosa hai da pensare in questo momento? Amica mia, metti giù una carta E boh Questa costa 5 La potremmo giocare Incanta creatura La creatura prende meno 2, meno 2 Vabbè, quindi me l'ha uccisa Vabbè, io nessun bloccante Tanto poi il danno glielo faccio anch'io Un altro elementare dell'aria Sti cazzi Beh, a questo punto giochiamo intanto divinazione Peschiamo 2 carte Isola e uno strisciante dei campi Io attaccherei con tutti Tanto, insomma Così iniziamo a fargli un po' di danno anche noi Beh, stanno venendo giù delle buone carte terra Prossimo turno Nettiamo giù due elementari dell'aria Uno dopo l'altro Che non è neanche male Una creatura e bersaglio prende meno 1, meno 1 E lui crea un ornitottero Ma sì, insomma Non sai neanche cosa sta succedendo Sta per arrivarti addosso 5 E giù di elementare dell'aria Nel prossimo turno ne tiriamo giù un altro Poi ci sarà anche uno strisciante dei campi Per carità, però Lui avrà sicuramente degli uccidere in quel mazzo Ne sono sicuro Ne sono più che sicuro Eh, di fatti Ce l'avrà Eccolo lì Due punti danno E pazienza Una cosa divertente Un'altra isola La cosa divertente È che posso metterne tu un altro Voglio vedere cosa ne pensi a questo punto Fai tornare un permanente Non terra e bersaglio in mano Che due coglioni Un'altra territoria Un'altra distruzione No, non posso fargliela tornare in mano Perché me la farebbe al prossimo turno quel danno Oddio Allora Iniziamo a mettere giù roba buona Uno E due Adesso voglio vederti da attaccare Beh, attaccherà con lo scheletro riassemblato Tanto può riprenderlo Hai un altro fonte di distruzione? Uh, rinascita dell'antico Ogni avversario sacrifica una creatura O un planewalker Io distruggo lui, insomma Ogni avversario scarto una carta Una carta creatura, avversario, planewalker Dal cimitero Perché mi fai così? Hai deciso? Eh, io te la paro Una te l'ammazzo Hai cambiato idea? No Deciditi, amico mio Ha cambiato idea Allora Mettiamo intanto l'isola Ok Poi giochiamo l'enciclopedia arcana Che tappiamo E peschiamo una carta Perfetto E metto giù anche il prodigio degli ingranaggi Che diventa così un bel 2-2 Io attacco con lui Ma Sì Dai, va bene Posso anche attaccare con lui Tanto lui me lo parerà con lo scheletro riassemblato Ma abbastanza inutile in realtà Però almeno al prossimo turno Per riprenderlo in mano Per rimetterlo in campo Dovrà consumare del mana Tanto insomma Posso anche poi parare il ciupabra Con il prodigio degli ingranaggi Va bene Ah no Si le ammazza tutte e due Per me va bene Va anche bene così Per carità Perché uno lo riprende in mano Ma l'altro no Ogni avversario scarto una carta Io scarto disperdere E tu cosa ti riprenderai in mano? Il ciupabra immagino Per ammazzarmi una creatura Ha ha Incantesimo saga Sacrifica dopo tre Beh, la prossima volta lui potrà Mettere una creatura Versaglio da un cimitero Entra nel campo di battaglia Quindi me lo dice Dovrà Se riprenderà il ciupabra famerico Dovrà riprenderlo Dovrà sacrificarmi il prodigio degli ingranaggi Quindi va bene Dai Noi adesso possiamo sempre pescare Praticamente una carta in più Quindi vedete che il mazzo Inizia francamente a far pescare Lui vabbè Come tutti i mazzi neri Purtroppo inizia a giocare ben presto Anche omicidio Cioè sprechi un omicidio Per quella carta lì Ovviamente mette di nuovo giù Lo schetto riassemblato E mi attacca con il saprolingio Si per carità Oh Ma Ma potrei anche Tanto una la dovrò scartare No facciamo così va Vediamo cosa esce fuori Pescando una carta Esce fuori una carta a terra La metto giù Sono un po' indeciso Se bloccare sto beneretto Scheletro riassemblato Mi farà due danni Almeno Va bene dai Termina turno A cazzo Ho già scartato una carta Sono un coglione Devo giocarmela veramente Lo scheletro riassemblato Non sei un istantaneo Vero no Un incantesimo Peccato Non ci ho pensato Che me l'aveva già Già fatta scartare Una carta Lui sta guardando Il mio mazzo Cazzo Mette giù l'elementale E beh però Aspetta Io l'elementale Adesso lo blocco Fortunatamente Non può attaccarmi Carne discendente Di urza Porca puttana Rivela le prime due carte Del tuo grimorio Sovrana vampira Cosa fai? Rivela le prime due carte Del tuo grimorio Nel vostro strano Scegli una Aggiungi quella carta Alla tua mano E desiglia l'altra Con un segno argino Argento su di et Aggiungi Ovviamente questa E scendiamo l'altra Scegli una carta Che possiedi E aggiungi la tua mano Porca puttana Così puoi prendere Eh sono Vediamo un attimino Giochiamoci prima Un ciclope di arcana Vediamo cosa esce fuori Sfinge maestro Degli arcani Puoi far trovare Una creatura Bersaglio Contrata ad un avversario In mano al suo proprietario Oh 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 Questo mi piace Un sacco Questo mi piace Un sacco Perché questa Adesso Torna in mano mia Oh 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 E adesso Stronzetto E adesso ce la giochiamo un po' meglio Inizio ad avere delle grosse creature con volare Bene, bene così Aggiungila alla tua mano E quindi si è aggiunto La sovrana vampira Perfetto Io bloccherò malamente in realtà Ma dai, ma pensa Avrei mai detto che avresti giocato la sovrana vampira Ok, ora Sono indeciso se... No, facciamo così Va bene Tre Mi spiace non pescare un'altra carta ma Voglio usare il nodo dell'acqua E poi con le ultime due mettere giù lo strisciante dei campi Perfetto L'attacco con me, l'attacco con tutte Perché mi dice... Ah, perché posso anche uccidergli lui, è vero? E lei non può bloccarmelo Vai Tiralo giù Boom Ciao ciccio Saluto il tuo planeswalker, stronzetta Adesso vediamo come te la giochi Adesso vediamo come te la giochi Mi ero dimenticato della possibilità di poter attaccare i planeswalker Avete sentito un rumore di tic tic? Era il mio orologio Dai, mettine giù ancora una grossa Così ti blocco anche quella E poi iniziamo a giocare, va? Destero di diamante Era ovvio che avrei messo giù quella Ovviamente magie nere Beh, omicidio Ci sta Che lei sia piena di omicidi D'altronde il suo mazzo Ok Intanto mettiamo giù l'isola Poi Un ciclo più di arcana Peschiamo una carta Un altro strisciante dei campi Lo mettiamo giù E magari iniziamo ad attaccare con l'elementare dell'aria Mentre estero No, va in automatico Va bene E' un po' rischioso Però devo iniziare a fargli dei punti danno a sto stronzo Che altrimenti non riesco a farlo Lui continua a farmi dei piccoli dannetti E io non Non gli potrei bloccare il destero di diamanti Eh, ma no Me lo tengo per ci fosse una cremette giù Se giù una creatura grossa Preferisco tenermelo per bloccarlo Bene, avegli eliminato quel coso Carne discendente di ursa Minchia, ne è un altro? Ha un'altra sovrana vampira Che mi ruba tre punti vita Porco cane Ma io c'ho un altro nodo dell'acqua Stranzetta Vedete che ho fatto bene a tenermelo Eh, solo che così perdo uno strisciante Sa, rischiamo Perché se poi ho un'altra sovrana vampira Ci ammazza, eh Oh, porco puttana Vediamo cosa esce fuori Dall'enciclopedia arcana Dimmi qualcosa tipo acque di vita No, prodigio degli ingranaggi Va bene Indocchiamoci un altro nodo dell'acqua Sulla sovrana vampira Perfetto Ora attacchiamo veramente però Cioè, attacchiamo di nuovo Mi tengo Mettiamo che lui possa fare Uno, due attacchi Tre attacchi Io ne ho tre per parare Mi sembra buono Vai Sperando che non abbia in mano Un'altra sovrana vampira O cosa per farmi danno Purtroppo credo che questo mazzo Non abbia molte carte Per riuscire A riguadagnare vita Eh, forse c'è un'acqua Acqua di salute Una cosa del genere Forse era nel mazzo dei Tritoni Mi ricordo male Era nel mazzo dei Tritoni Che è un altro mazzo Che ho visto spesso giocare Che mi avete detto Essere molto forte Tra i mazzi base Che ti vengono dati Vediamo un attimino Sta venendo fuori Una bella partita Eh Tirata Eh Lei è pensierosa In effetti Il destello Te lo bloccherai Col prodigio De Ma Potrei sacrificare Uno strisciante Dei campi Stai studiando Cosa fare Puoi ripesclendere In mano una carta Se puoi prendere In mano una carta Mia e giocare Ma non la puoi giocare Ovviamente questa Però Non hai le carte Per farlo Ti farei saltar fuori Sta prolingio Per assurdo Ho bisogno di carte Qua Di partita dorata Tutte le creature Cazzo Ha vinto E ci hai studiato anche Ma ci hai studiato anche Hai vinto Metti tre danno Hai vinto Oh Bon Hai vinto Ma ci hai anche dovuto studiare Per far sta mossa Questa Ma Pensa te Vabbè Pazienza È andata così Ma Mi sfugge veramente Il fatto che ci abbia dovuto studiare Sciame di saprolingi No Non mi ispira Particolarmente come Preferisco il verde mio Facciamo un'altra partita Con questo blu Che obiettivamente Siamo seri Ma si può Ha studiato un'ora Aveva in mano La carta per vincere Ci ha dovuto studiare un'ora Per giocarla Comunque Bella partita Secondo me Il mazzo Secondo me Ha girato bene Poi Per carità Aveva 8000 A uccidere Quindi uno dopo l'altro Li abbiamo persi Però Insomma Secondo me Non è male Ricordiamoci sempre Che questo è un mazzo Proprio di quelli Base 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 Per giocare Però secondo me Una delle cose belle Di questo gioco E che alla fine Ci si diverte Anche con un mazzo Molto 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 base Perché permette Comunque di provare A giocare Con delle carte Permette comunque Di giocarsela Poi è ovvio Che se becchi Un mazzo Ben costruito Cazzi e mazzi Hai dei problemi Divinazione Studioso delle stelle Pioniera Sì mi piace Manca sempre un po' La carta piccola Da giocare subito Però Però è uscito Strisciante Delle paludi Qui dei campi Quindi lo giochiamo A secondo turno Va bene anche così C'è disperdere Esecutrice Tocco letale Al di là Uno Giù lo strisciante Dei campi Al di là Vuol dire Che nel momento In cui torna in vita Torno spiritello Bianco Uno uno Con volare Lui quindi Se è furbo Adesso mi attacca Allora Giù l'isola E giochiamo A questo punto La pioniera Dell'aviazione Direi di sì Tre Perché divinazione Costa tre Dai Dai su Mette giù Un camp Un tottero Uno uno Niente di particolare Non ci credo Che non hai mai visto Questa carta Puoi anche essere Un Maniaco Che appena è nato Ha creato Il mazzo Uno uno Però secondo me Sta carta l'hai già vista No Nessun attaccante Per ora Purtroppo sono un po' Finite le nostre carte O mi esso una carta terra O dovrò giocare Divinazione Per sperare di pescarne Una Un altro studioso Delle stelle Ma a sto punto Speriamo di pescare Una carta terra Così iniziamo a giocare Al prossimo turno Vabbè Eh sì Che cazzo hai fatto Perché hai Giocata in questo momento Prende meno tre Meno tre Fino alla fine del turno Vabbè Ha eliminato il tottero Ma io Nessun attaccante Per ora mi va anche bene così Sperdere un istantaneo Sì In realtà potrei ucciderlo Contando che poi l'altro Tanto se non mi tiene qua bloccato Anche per creature grosse Porco cane Ha figlio di buona donna Eh lui mi ammazza Io non ammazzo lui Però Vabbè Mettiamo giù Due striscianti Dei campi Secondo me Più che La sentinella Delle stelle Che è meglio Tenersela Per quando hai Una creatura Nessun attaccante Cioè Serve ad avere Almeno un artefatto In campo Perché il bonus Di lo studioso Delle stelle Ovviamente È poter pescare una carta Non posso giocarlo Questo turno Rido di Beselok Crea due pedine Creature Chiarico 0-1 nere Crea una creatura 6-6 nera Convolare Travolge In sottomantenimento Se non puoi farlo Questa creatura Ti avvige 6 danni Fico E io ti ammazzo Ciupabra D'oca pure Perché adesso La cosa divertente È che dobbiamo Cercare di eliminargli Delle carte Perché lui Dovrà sacrificarne Uno all'inizio turno Posso ancora giocare Prodigio degli ingranaggi No Arrechiamo pure Con lui Vediamo se me la blocca Per avere La volante Perfetto Ci sta Ci sta assolutamente Che si elimini Una vicenda Ah Ho bisogno di qualcosa Per eliminare Proprio creature basse Prendiamo il danno Va bene Ci sta Finalmente Un'altra isola Sono un po' Indeciso Se giocare Lo studioso Delle stelle Più prodigio Degli ingranaggi Ci sta Cerchiamo questo No Non avevo Porca Non ci ho fatto caso Sono un cretino Questo poi me lo mangio Al prossimo turno Appena lui lo mette giù Attacchiamo pure Con uno E con due Vediamo se me ne Sacrifica O si tiene quelle cartine lì Che gli servono Assolutamente Perché poi se no Uno l'ha sacrificata Secondo me guarda che è rischioso Amico mio Perché un 6-6 nera Con volare Travolgere E io se te la faccio Tornare in mano Quindi tocco letale Io odio i tocchi letali Dobbiamo più terre di noi Ah però noi possiamo Mettere giù Delle mentale Oh benissimo Isola Perfetto Eeeh 3-2-5 Facciamo che facciamo Disperdere Su di lui Che ovviamente Non può O difende E blocca Disperdere Oppure non può Riprenderla in mano Fantastico E poi giochiamo La sentinella dorata Molto bene Tu hai delle abilità particolari A parte il tocco tossico No Attacchiamo pure Con entrambe queste 2-2 Ma si anche tu Dai Tanto poi lui 3 creature attaccanti Vediamo un po' Omicidio Mi distrugge sentinella dorata E ti prendi danni? Ah no Riduci i pionieri Della viazione È stato bravo Furbo Bella giocata Bella giocata Si è preso 6 punti di danno Ma bella giocata Potevi attaccare Anche con l'altro Costa 5 Oppure potrei fare 3 Eh però Cazzo L'elementare dell'aria Che vola Non sarebbe neanche male In realtà Un po' mi spiace Mettere giù Una creatura del genere Ma pazienza Stacchiamo pure Con tutte e due Lui secondo me Una me la para Questo punto Col grodiente tossico No? Si una me la para Col grodiente tossico E ci sta Però credo che Sta iniziando a patire Porco cane Mi tira giù Il ciupabra L'elementare dell'aria Eccolo lì Infatti lo sapevo Un punto di danno Un'isola Uno strusciante Nei campi Ho deciso Se a tenermelo Andiamo avanti Al combattimento Ah non posso Perché l'ho appena Fatto giocare Ma Per ora Teniamocelo va Lui mi farà Di nuovo Un punto danno Secondo me Non muove il ciupabra Famelico Il senziente Condannato Creatura Quello che Appena morto Dà il più due Zombie Cazzo Bisogna di qualcosa Per pescare Delle carte Un po' indeciso Perché lui secondo me Non me lo para Neanche col ciupabra Famelico Ma me lo para Col dissenziente Condannato Vediamo Sono curioso Cosa scegli Per pararmelo Secondo me Me lo pari No me lo pari Col ciupabra Ah Hai scelto quello Ci sta Ci sta Come mossa Perché se io avrei parato Col dissenziente Condannato Contando che poi Mi sarei trovato Il due Due E avrei potuto Giocare Oh Zaid Genio della lampada Puoi pagare Tre E tappare Un artefatto Stappato I controlli Invece di pagare Il costo di mana Di questa magia No ma io lo pago Oh Vola Ma Potrei anche Pagarlo tutto Tanto Nodo dell'acqua Non me ne faccio niente In questo momento Quindi direi che No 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 Nulla Pagalo pure tutto Sì sì Tanto in questo momento Del nodo dell'acqua Non me ne faccio molto Cosa potrei attaccare Potrei attaccare con lui Ma no Nessun attaccante Vai pure Ufff Ci siamo eh Metti giù qualcosa di grosso No Continua a pescare terre C'è più C'è una sfiga Quest'uomo Incredibile E in più Mette giù Il tottero Fantastico Tu direi che A questo punto Inizia a fare Dei danni Attacchiamo Con loro due Tanto questo Me lo parerà Col dissenziente E di fatti Così intanto Iniziamo a convertirlo E quello Eh Hai perso La tua creatura spirito Giustamente Un 2-2 Ma il 2-2 Io c'ho Come fermartelo Tra l'altro È possibile Ha mollato Bene Bene così Bene così Bene così Bene così Bene così Beh Mico mio Ci stava Che mollassi Perfetto Facciamone ancora una Sempre con questo mazzo E poi Ci fermiamo Per oggi Andiamo magari ad aprire Due buste Vediamo Tra l'altro Mentre carico Vado a vedere Perché siete stati Così gentili E non mi ricordo Chi Adesso Volevo anche dire Per ringraziarlo Che mi ha fatto notare Come si possano Prendere delle Delle buste gratis Con un codice Di riscatto Oh strisciante Guardiano degli ingranaggi Fintate contro Una creatura Blu Mi piace Sì Tieni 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 Mi piace Con il codice Play Allianz Ti ringrazio Mitibu No Mitibu Terreturn Sì Allora Mettiamo giù Per una carta Isola E qua ci fermiamo Adesso poi vado Vado materialmente A recuperarla Perché la utilizziamo Per scartare Due carte Cosa fa Allora Tritonatrice Prende più uno Più uno Fintando i controlli Un tritone O un'isola Ok Io metto giù Lo strisciante Nei campi Non che cambi molto Perché potrei Comunque fargli danno E quello lì L'isola Quindi è un mazzo Verde e blu Ci avrà dei tritoni Ci avrà Rivela una carta Tritone Antomane Paga tre Quando rispetto Da back argentate Entra in campo Di battaglia Pesca una carta Ok Ci sta Purtroppo Non posso giocare Guardando gli ingranaggi Se gli faccio Del danno Lì me lo para Secondo me Con questo No Nessun attaccante Per ora Un fottuto Mazzo dei tritoni Un mazzo Veramente Stronzo Portatrice di giada Qua iniziano A sommarsi In un l'altro Metti un segnalino Più uno Più uno Su un tritone Beh Stai pensando Stai pensando se giocare Ecco Più uno Più uno Diventa un tre quattro Eh io non ti posso neanche fare un cazzo No nessun bloccante Perché ho bisogno delle Dello strisciante Per potermi potenziare Uh Zaid Entra così Allora intanto mettiamo questo Sarebbe un 5 e 6 Posso giocarti Giocandomi lo strisciante Oppure Posso giocare questo E pescarmi una carta Facciamo così Tanto il tre di attacco Che è quello che mi serve Ce l'ho comunque Vabbè Pescato un'altra terra Direi nessun attaccante Perché ho bisogno di loro Per difendere Un'altra latrice di Kumena Porca puttana Ho bisogno di uccidere Quel tritone In qualche modo Ho bisogno di uccidere Quel tritone Ho ho Chiamalo scemo Allora tu Mi vai a parare Ma si avrà qualcosa Di furbo qua Perché Mi bloccherà sicuramente Le parate Guarda che c'è una carta Per bloccarmi le parate Perché non può aver fatto Sta cazzata Cioè siamo seri C'è qualcosa Per pararmi le parate Per pararmi le Ecco lì Disperdere Lo strisciante Lo sapevo E quindi Ha praticamente vinto Credo Ha praticamente vinto Perfetto Eh cosa posso giocare? 3, 2, 5 4, 2, 6 Posso giocarmi L'elementale Ma poi lui mi fa 8 punti di danno Posso provare a pararglielo Ancora una volta Ma insomma Non faccio molto In realtà Se lui mette giù Una carta Sostanzialmente ha vinto Ha praticamente vinto In realtà Eccolo lì Pesca anche una carta E questo turno Mi attacca con tutto Io ne ammazzo una Dovrà essere sicuramente Un'oratrice di kumena Perché Altrimenti sono morto E o mi esce Una carta da 1 Proprio un po' Difendendomi Con le unghie Con i denti Eh Eh lo so Mi vai a Mi mandi a 7 Mi mandi a 1 E io Ne perdi 1 Per carità Ma mi mandi a 1 Oggi Golem Meteora Peccato che non posso Neanche giocarmelo 5 Lui mi attacca con 2 E sono morto Va bene E' stato bravo Anche così Boom 2 perse E una vinta 2 perse E una vinta E' riuscito a metter giù Con veramente tanti In accelerazione Peccato Avevamo avuto ancora Un turno 2 Secondo me Ce la si poteva giocare Per oggi ci fermiamo qua No Aspettate Andiamo a Negozio Mi avete detto che posso Recuperare Riscatta codice Si chiama Aspetta E Aspetta che Torno giù a cercarlo Me l'avete detto qualche giorno fa Play Allianz Una roba del genere Un attimino Tra l'altro Mi tibur Return Dimmi se lo sto pronunciando bene Perché secondo me Sto pronunciandoli in maniera orribile Ok Dove che aspetta E' finito Eccolo qua Play Allegiance Ma con la P Maiuscola Allegiance È giusto Proviamo Codice rischiattato Con successo Perfetto Tre bustine di fedeltà Di ravnica Ok Ne apriamo due Una ce la teniamo Per la prossima volta E vediamo Cosa esce fuori Dalla prima Sfinge del patto delle gide Di tutti i colori Volare Antimalocchio Dal monocolore Minga Questa è bella Questa è bella Spirito dell'interdizione Quando il spirito dell'interdizione Entra in campo di battaglia Fino al tuo prossimo turno Le creature non possono attaccare Te un princewalker Che controlla A meno che non paghi due Per ogni creatura Vabbè Medaglione orzov Aggiungi sole E No Per ora non ci serve Manna bianco E manna nero Ballume di possibilità Guarda le prime 4 carte Del tuo grimorio Aggiungi l'una la tua mano E metti l'altra in fondo A grimorio In modo casuale Ma Sì Potenza di pietra Metti un signor più Nozionatore Controlli Stappa quella creatura Ah sì Questo è buono Comando tritone Poi è arrivato Una carta jolly comune Va bene E vediamo cosa esce fuori U Creatura leggendaria Se una creatura che muore Fa innescare L'abilità innescata Di un permanente che controlli Quell'abilità si innesca una volta in più Le pedine creature che controllano Cautela E legame vitale Inchia che bella carta che abbiamo pres preso Vediamo la prossima Il secondo Il secondo Bustona Cosa esce fuori Allora Rovina Roboante Ah Vabbè Sfinge del nuovo Prav Volare cautela Le magie che i tuoi versagli lanciano Che i tuoi versagli lanciano Che i tuoi versagli lanciano Invece esigliala Ok Pantela del crepuscolo Cosica carta Supremazia Simic Mette un segnalino Più uno Più uno Su una creatura Versaglio che controlli Ogni qual volta Vengono messi Uno più segnalini Più uno Più uno Su una creatura che controlli Mette altrettanti Segnalini crescita Sulla supremazia Simic Se la supremazia Simic Avento E più segnalini Crescita Vabbè Sì Si può fare un mazzo Che funziona così In realtà Si può fare un mazzo Che funziona così Alla fine costa 3 Si inizia a produrre Tanto mana Ti costa 3 per 20 Minca Sarebbero 60 punti mana Però nelle partite Un po' bloccate Ci può stare Bene ragazzi Ci fermiamo qua No la prossima La prendiamo la prossima volta Insieme ad un'altra Ci fermiamo qua Ci vediamo Sabato E faremo No Ci vediamo domenica Scusatemi E faremo Una Una puntata dedicata A mettere a posto Il mazzo Rosso verde Alla prossima Ciao ciao Scusatemi Scusatemi